Ciao, Marian bestiaccia, ciao, ciao bestiaccia, ciao bambolina, vieni qua, vieni qua, vieni qua, Marian vieni, vieni Gioia, dove vuoi andare a fare la pappa? Marian, tesoro, vuoi fare la pappa qua, nelle margheritine, qua, là, vieni Marian, te, te. Ciao, ciao tesorino, tieni, tieni Gioia, ecco qua, Marian lascia i zucchini di Cristina per favore, Marian vieni qua, le lascia i zucchini di Cristina, povera Cristina, te Marian, vieni, te, Marian, Marian Marian De Eccole Grazie a tutti